ci sono donne e poi ci sono le donne donne e quelle non devi provare a capirle perché sarebbe una battaglia persa in partenza le devi prendere e basta devi prenderle e baciarle e non devi dare loro il tempo di pensare devi spazzare via con un abbraccio che toglie il fiato quelle paure che ti sapranno confidare una volta sola una soltanto a bassa bassissima voce perché si vergognano delle proprie debolezze e dopo averle raccontate si tormentano in un'agonia lenta e silenziosa al pensiero che scoprendo il fianco e mostrandosi umane e fragili e bisognose per un piccolo fotutissimo attimo vedranno le tue spalle voltarsi e i tuoi passi allontanarsi perciò prendile e amale ama le vestite che a spogliarsi son brave tutte ama le indifese e senza trucco perché non sai quanto gli occhi di una donna possono trovare sfudo dietro un velo di mascara ama le addormentate un po ammaccate quando il sonno le stropiccia amale sapendo che non ne hanno bisogno sanno bastare a se stesse ma appunto per questo sapranno amare te come nessuna prima di loro